Fermato con il maxi bottino, secondo gli investigatori frutto di quella notte di terrore che aveva scosso la comunità. La notte nella quale l'avvocato Giovanni Girardi e la moglie Rita erano stati legati e imbavagliati sotto la minaccia dei coltelli nella loro casa a Verona, in balia dei banditi. Arrestato un 27enne albanese dopo aver tentato di fuggire speronando le auto delle forze dell'ordine che lo stavano seguendo da tempo. Indagine congiunta, quella della questura dei carabinieri di Villafranca, dopo il colpo in villa che il 25 luglio scorso aveva fruttato alla banda oltre 200.000 euro tra gioielli, orologi e denaro contante, lasciando marito e moglie sotto shock. Parte della refurtiva è stata recuperata dagli investigatori che hanno bloccato l'uomo al casello di Verona Est mentre si apprestava a lasciare l'Italia su un'auto intestata a un connazionale residente in Trentino Alto Adige, risultato estraneo ai fatti. Il giovane ha cercato di fuggire tamponando e speronando le auto di polizia e carabinieri che lo stavano pedinando da alcuni giorni dopo aver individuato un nascondiglio nel quale erano state recuperate torce, fascette, guanti e cappucci utilizzati verosimilmente per compiere una rapina. Il 27enne aveva con sé uno zaino zeppo di monili, oltre a 5.000 euro in contanti e nell'auto valigie con altra refurtiva, decine di anelli, bracciali, orecchini per un totale di 2 kg d'oro, oltre a costosi orologi di lusso. I preziosi sono provento anche di altri colpi e per questo gli investigatori hanno rivolto un appello a chi avesse subito furti o rapine in queste ultime settimane.